3, 2, 1, vai, 100 sinistra 4, 10 destra 4, 30, array, sinistra 2 no, sinistra 2 no, 20, inversione destra 200, ai birri sinistra 2, ai birri sinistra 2, subito destra 2 chiude continua, sì, destra 3 lunga, in sinistra 3 gira 20, in sinistra 2 gira per destra 3 sì, in sinistra 3 per destra 4, 100, al cartello destra 3 più, 100 destra 3, in albibio sinistra 2 100, destra sinistra 5 per destra 5, 200 ai birri sinistra 3 lunga 100, ai birri sì sì, destra 2 gira sale destra 2 gira sale in sinistra 3 per destra 3, in sinistra 2 gira sinistra 2 gira per ai birri destra 3 lunga in sinistra 4 30 sconnesso, destra 3, in sinistra 3, 30 sinistra 3, in ai birri destra 3 30 ai birri destra 2 gira per sinistra 2 gira 30 destra 3 lunga, molta attenzione, sinistra 3, subito in versione a destra tieni destra stesso tempo di prima 50 sconnesso sporca, sinistra 3 lunga, due tempi 50 dosso 30 sconnesso, destra 3 su terra destra 3 su terra, 30 sinistra 3 lunga, 30 destra 2, in sinistra 3 lunga 30 sinistra 3 sconnesso per destra 2 gira 50 dosso 50 sinistra 3, in attenzione, destra 2 su dosso chiude attenzione, destra 2 su dosso chiude 50 dosso in sinistra 2 chiude sinistra 2 chiude per destra 3 30 dosso dritto 50 sinistra 4 50 alla rete sinistra 3 50 destra 4 in sinistra 4 lunga 30 molta attenzione all'albero destra 2 su dosso scende destra 2 su dosso scende 50 vista sinistra 3 per destra 4 50 ai paletti destra 3 destra 3 50 sinistra 3 chiude 50 destra 3 lunga 50 molta attenzione all'albero destra 2 e alla chiesa scicca stretta sinistra destra 1 50 sinistra 3 lunga per allo specchio molta attenzione destra 2 gira destra 2 gira allo specchio per sinistra 4 100 al cartello destra 3 30 alla casa destra 4 30 per destra 3 per sinistra 4 50 a fine muro bianco destra 3 lunga 50 al cartello sinistra 3 su dosso scende sinistra 3 su dosso scende 30 sinistra 4 30 destra 3 per sinistra 3 lunga sinistra 3 lunga 50 destra 3 lunga due tempi no in no sinistra 3 no sinistra 3 100 a vista destra 3 per sinistra 3 chiude sinistra 3 chiude 50 a vista ai paletti sinistra 3 in destra 3 30 destra 3 50 a vista agli alberi sinistra 3 lunga per destra 3 in sinistra 3 30 sinistra 4 50 destra 3 30 al cartello sinistra 3 scende e 30 destra 3 in sinistra 4 per destra 4 lunga 30 destra 4 50 destra 3 lunga si 30 su dosso dritto molta attenzione al cartello blu sinistra 2 giro a lunga 50 vivi o chicane sinistra destra 1 sta in sinistra destra sinistra 1 30 alla rete sinistra 3 chiude per destra 3 30 sinistra 3 per destra 3 in sinistra 3 lunga 30 sinistra 3 su dosso per destra 4 30 destra 4 50 al re il sinistra 2 su dosso sinistra 2 su dosso 50 vista qua attenzione Fabio destra 3 50 sinistra 3 lunga 100 cento vista su dosso dritto stai a destra addosso in sinistra 2 gira sinistra 2 gira 50 destra 4 per sinistra 3 in destra 3 lunga lunga tieni molto destra 3 lunga lunga tieni molto subito attenzione sinistra 2 gira no subito attenzione sinistra 2 gira no per destra 3 in sinistra 3 destra 3 in sinistra 3 in destra 2 destra 2 50 al re il destra 2 chiude 2 chiude 50 sinistra 3 in destra 3 per sinistra 3 gira 50 sinistra 4 50 su dosso sconnesso sinistra 4 per accenno destro ok ok